Forming adjectives in Italian, Part 4. Una luce debole. Tante luci deboli. Un fiume importante. Tanti fiumi importanti. Un cellulare verde. Tanti cellulari verdi. Un padre elegante. Tanti padri eleganti. Una canzone triste. Tante canzoni triste. Un piede grande. Tanti piedi grandi. Una cantante felice. Tante cantanti felici. Un genitore forte. Tanti genitori forti. Una cinese intelligente. Tante cinesi intelligenti. Un cane intelligente. Tanti cani intelligenti. Comment and share my videos. Thank you for watching.